Per una volta ho vinto per un punto invece che perso raga Io penso che non sia mai successo nella storia E' pieno di prosto torneo Arrivo con la maglia zitta Stanno flammando in chat Leggi, this role is not even respected Ma chi stanno flammando? Nico ha tirato fuori la cosa Ma noi no No, c'era un altro team che aveva tre FNCS Non puoi mettere dei pro Meno male che qui dentro non c'è nessun pro Abbiamo 0 PRZ Se qualcuno ci contesta, cosa vogliono? Cosa non vogliono? Tra l'altro pensa che per loro Per prima di arrivare in grand final Esatto, quindi si cazzi Noi abbiamo questo problema Non c'è neanche il rischio Chi siamo 104? Per te E per te Va bene, va bene Oh, il cambio ha iniziato Oh, gli hanno fatto Pronti? Carichi? Yes Siamo carichi? Vicenzo? Carichissimo, carichissimo Non ti preoccupare Mi dici uno sfondone in napoletano, per favore No, no, no Quello quando vinciamo Dovete tornare Oh, stanno sparando Sparando, sparano, sparano Scendete Li vediamo, li vediamo Quasi morto, morto Albero, albero, rompete Dammi il secondo lato è più assista Non è lui, non è lui, sì, sì Lo possiamo laserare Sono due, sono due Alla chi? Ah, se gli spacchi 25 white, morto, morto Macchia è ritornata, macchia è ritrovata È ritornata a prendere i compagni Porco, non mi ha prenduto un cecchino Espresso, espresso, metà l'uno Sinistra e bianco, sinistra e bianco Sinistra e bianco, raga Fatti uno Fatti due Bravo L'altro è un altro che scappa 26 Niente, niente, niente Destra, destra, lì La macchina, la macchina, la macchina Stai dietro la macchina Hai esplorato, hai esplorato, raga Chi sono morti, chi sono morti Lichiliamo, lichiliamo 26 Sto caricando Quella a sinistra, quella a sinistra, raga Morto uno Morto, morto Abbiamo due morti, abbiamo due morti Dietro, dietro, dietro Morto, morto, morto Hanno rifiutato, raga Lo possiamo fare uno, eh Lo possiamo fare uno, se volete Con i serpenti Con i serpenti Ok 26 Dove ricaricare Vai, anch'io Mi entra un cazzo Niente, niente Metti 5 rotte, 25 Bianco Raga, ma quelli muovono a fettare, eh Possiamo proprio Stanno loro, stanno fettando Possiamo andare Stanno fettando, stanno fettando già Stanno fettando, raga Che volete fare? Vaci, vaci, vaci Fermati lì sopra Mettiti qui sopra Fermati lì A porto proprio Eh sì, esatto A massimo riprendiamo le macchine Non rifiuto io Chiamatemi rift se avete bisogno Sono qui, mi stiamo sfondando Sì, sì Sì, 19 C'è un razzo Splash chi le ha per spegnere il fuoco? Non ce l'ho, non ce l'ho Io Bravo Stanno a destra, attenti a destra No, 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 stanno ancora qui sopra Dietro, dietro, dietro Oh no, non era il fuoco, era il fuoco Scusate Uno è là dietro Uno è dietro il coso di legno Gli lancia chi? Gli sfoco l'ultimo coso della casa? Li faccio andare via Sono scendi, sono scendi, sono scendi Vieni, vieni, vieni Abbiamo, è nostro Devo prendere le macchine Devo prendere la macchina almeno Una macchina Ah, prendi le macchine Una esplosa, una esplosa Dobbiamo tenere questa posizione, regà Dobbiamo tenere questa posizione Con le unghie e con i denti Chi tagli tutti quelli che c'è il puglio? Destra, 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 destra Sto camminando Bianco, bianco Morto, morto Bravo L'altro, l'altro Morto, morto Raga, raga, raga Ruta, no, ruta, no, ruta, no Ruta Hai arrestato quelli da sopra di noi, eh È bianco, raga, qua Morto uno, morto uno Che facciamo? Quindi lo diamo con le mani Raga, raga, gente ancora ovest Gente ancora ovest Sta camminando nel nulla Un getto di quella casa possiamo mettere Gente, nessuno può Dove? Ah, qua sotto Da me, da me, da me Morto, morto, morto Morto uno, l'altro pure Morto, morto Bravi Bravissimo Sopra la casa, sopra la casa Giù, giù, qua, qua, qua Lo vediamo 3, 2, qua, qua 1, vai Morto, morto Andiamo ora, andiamo ora, andiamo ora Dobbiamo andare ora, dobbiamo andare ora Eh, vado a piedi, vado a piedi 5154, vai, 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 vai Vado a piedi, vado a piedi Vado a piedi, vado a piedi 60 ritati tutti 60 ritati Dietro, dietro, dietro di noi Morto, morto, morto L'altro ancora Fatto Impulso Impulso dietro Lo pusho Dietro, dietro l'altro Morto Morto, no, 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 ho buttato via Mi ho buttato via Dovevo curare Davanti me, davanti a me Morto, morto Giù sopra, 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 sopra Lo facciamo 31, 31 Morto, morto, morto Ma arriva un camion, arriva un camion È bianco Bravo Non ce l'ho più, non ce l'ho più Orizona Morto uno, morto uno Quello white Camion, camion, morto Un altro Morto Devo ricaricare, attenzione Destro No, 4 team siamo ancora Ok, power Uno close, uno close a noi Mettiti nel rito, mettiti nel rito Sempre Lo pusho a questo, raga L'ho buttato via Pronta Morta Mi hanno spinto via, ritorno Mi hanno spinto via, ritorno Mi hanno spinto via, ritorno Mi hanno spinto via, sopra l'ingegneravo Mi hanno spinto via, mi hanno spinto via Morta Dietro Tercato un alto Tercato un alto, dietro l'altro Morta, vado Pusho c'è un alto Mi sa che sono in due qua No E dov'è l'ultimo Non lo so In aria Fishing, fishing, fishing Vado a prender Ok Buona Let's gooo Oh, great work Power Power had the day right there What a great start Getting the 18 placement points Was the victory Che draghi, madonna mia Sopra, sopra, sopra Sopra, sopra Dietro Vieni, vieni, vieni Entra, entra, entra Morto, morto Siamo qua, siamo qua Siamo qua, tutti Vieni, vieni qua, vieni qua Oh, non ho capito Non ho capito Laga tantissimo il server Sei qua, sei qui dietro Nella porta, nella porta Nella porta Ragazzi, non mi lagga tutto Ma che è Ti sale l'altro Sale Laga tutto, raga, raga, tutta Che schifo Hai riftato pure lui, eh Ok Però lui ha più vita È sceso? Sì Sì, è sceso Hai un'altra macchina Non arriva, raga Lui è sopra Cerco di andare via Sta restando? No, ancora no È qui il resto Vengo verso di te È nel È qui, qui Nella porta Un'altra macchina, raga Deve andare Cazzo è sta roba Mi metto dentro A me hai 5 secondi 5 secondi di tempo Sto qua in gioco Sei tu sopra L'opera sta salendo ora Sei Vedete se si butta T'hanno ucciso gli altri Corri alla porta Lo facciamo entrare a quello più 3, 2, 1, vai 3, 2, 1, vai 3, 2, 1, vai Machina dietro Machina dietro Cross, cross, cross Ok, l'ho fatta andare via Da per esplodere Oddio, oddio Forse sono morto Fermo, fermo, tiro il barile Entra dentro Entra dentro Sono qui sotto di me Gli altri gli sparano da davanti Li vedete? Sì, sì, li vediamo Uno crackato Qua morti Sotto morti 27 Non li vedo Morto, morto, morto Volete andare? Dobbiamo bussciarli Sì, dobbiamo bussciarli Gioca per le posizioni Sì, esatto Porto uno sopra la montagna Eh, dobbiamo avanzare ora Dobbiamo avanzare ora Esatto Resciate, resciate, resciate C'è pure il camion Prendi la roba Vincenzo Scusatemi, raga Uno gli ha andato addosso Stanno fetando, stanno fetando Sì, stanno fetando Prendi la roba Riparati il camion Riparati il camion Uno è sotto la montagna Uno è sotto davanti a noi Ripara il camion, aspetta E' dietro quella roccia Vieni qua, vieni qua Riparate il camion Riparate il camion Razz, razzo, razzo Non ci picca, non ci picca In teoria Prendi il camion Ripara, ripara, ripara No, sono morti, sono morti Vieni, vieni, vieni Entra, entra, entra Eh, io sono morti, sono morti No, no, lucky Rimani in vita, Zid Se trovi qualcosa Va bene, va bene, raga È una partita di merda, raga Va benissimo Sì, è una partita di merda Abbiamo sei kill Decimo posto Sì, non è male Non è male, raga Questo è il risultato di game 2 E come potete vedere La grande performance Della Power Sto praticamente Sto imparando Nel primo posto Però, raga, questo Era un game Dove eravamo messi Di merda con il loot E nonostante questo Siamo usciti fuori Cioè, quindi GTS Bravi tutti Bravi tutti Perché non potevamo Fare meglio di così Posizione di merda Non avevamo risorse Abbiamo rubato qualche kill Cioè, non è andato male Ok, salgo a sinistra Vedo uno che sta andando Metto 8 Vieni, td Ah, vado avanti Ah, ok Ho gli flash Vai, vai, vai Facciamo dopo Lo facciamo Una lì dentro Una lì dentro Ok Ok Un HP, un HP da quel lato Lato destro Entrato Pusho, pusho, pusho Pusho, pusho Pusho, pusho Pusho in due adesso È dietro È dentro È dentro È dentro È dentro È dentro È dentro Morto, morto Bravo Oh, sotto, sotto Oh, sotto, sotto Oh, sotto Oh, sotto No, merda Mi stavo di bloccando Rompetela, rompetela, rompetela Muore, muore Quasi morto quello Bravo Sto ricaricando Sto ricaricando Rotto, rotto Sto sopra l'albero Non lo vedo Va bene Cerchiamo di finirlo Ragazzi, ancora qui dietro Ragazzi, ancora lì dietro Oh, davanti 26 26 Morto, morto Buono Buono, buono, buono Chilo Morto Ragazzi, la safe là Subito, eh 30 secondi mancano Sì, sì Prepariamoci Oh, sotto Machina, machina, machina Machina Rotto, rotto, rotto Il primo è a sinistra Non riesco a vedarlo Non riesco a vedarlo Questo è un questo Sotto Sono fermati Sono fermati Lì, stasì, rompi la macchina col bar E te, non c'è nulla, sono Buono Cuolo diverso, cuolo diverso Morto, morto, morto Uno Morti, morti, due morti No, muoio, muoio Vai in copere, vai in copere Raga, raga, due morti Raga, due morti Raga, dovete prendere i knock Non pensate a quelli Pensate a knock Li prendo, li prendo Uno a sinistra Non vedo l'altro Non lo vedo Va bene, vabbè Uno si cassa No, sono morto Dobbiamo riprendere il top Dobbiamo riprendere No, raga, sono morto, sono morto, sono morto Prova a sparare Raga, posso fare la playa con l'impulso e li butto fuori Cioè, sali qua, sali qua, per favore No, no, faccio qua, lo faccio qua Non faccio cadere No, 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 è caduto uno, è caduto uno Quindi chi ha spinto uno? Uno l'ho spinto via, raga Non so dove Uno è morto qua Non so dove sono No, sta sopra Stanno risalendo, stanno risalendo Salite, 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 salite L'ho rotto, uno Bravo Buoni Buoni L'altro l'ho buttato giù L'altro l'ho buttato giù con l'impulso, mi sa Merdo Va bene, va bene Sopra di noi, sopra di noi Restato uno sopra di noi 12 doppio Uno solo, uno solo Magno 28, due Staccato Uno è straccato, uno è straccato Non posso, non posso, non posso Mi sparano gli altri, mi sparano gli altri Sopra, sopra di noi Tu vedi, tu vedi, tu vedi Sono morti, sono morti Sono morti, sono morti, sono morti Raga, qua, qua, qua L'altra montagna di prima, montagna di prima È vero 26, ho attaccato uno Ferito di nuovo 29 Morto uno Io non lì, io non lì Razzo, razzo No, non serve razzo Sì, si, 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 si Un sacco 39, 39 Arrestato, bianco, è bianco, bianco 26, 26 È bianchissimo, raga, bravi Buono Allora è restato, è restato No, i due perché io sto controllo da niente Cioè, terra non sopra, c'è terra non sopra Devo scendere, devo scendere Craccato la gulla, craccato la gulla Rift, riscendo giù, rift, riscendo Buttati giù, buttati giù, buttati giù Buttati giù, buttati giù, due, buttati giù, tre Uno è buttato sotto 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 Sì, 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 tutte, tre Mi devo curare, mi devo curare Stanno giampando dietro di noi, Zid Stanno giampando per entrare Mi devo tirare un barile, mi devo tirare un barile Fatelo, fatelo Stanno tutti qui sotto, Zid, Zid, sotto, sotto, sotto a nord Sotto a nord, tre, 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 qua Mi devo curare, ragazzi ho levato il cecco io Sì, sì, fallo, fallo, morto Bravo Mi devo curare Sotto a sinistra, due di tre Razzo Sono tre, sono tre, li dobbiamo fare Rutt, rutt, rutt Sotto l'impulso Sotto di me, sotto di me 29, 29, 28, bianco Io rimango sopra Morto Rimango sopra io, eh Stanno fettando sotto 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 qua Sotto qua One shot uno, one shot Morto, morto L'ho preso l'ultimo Bella, bella Ok, gli ultimi tre stanno qui sotto Attenti Eccolo, ecco la sinistra Viro la roccia Morto, morto uno, morto uno Vado qua, scendo qua sotto nel piccolo Di sotto Rompete la roccia Io rimango sopra, eh Non so semmai Vado bene, morto, morto Vai a curire l'ultimo No, facciamo la fissione Let's go Great work Wow And the victory Look at that different language Try and take that there, Adam Wow, that is, that is exactly I have no idea what they were saying These are the standings from the last game And again, there they are Sitting pretty Power, TVs, trio 18 placement points Elimination, 16 I mean, this is, this is consistency Comunque la goal di Vincenzo Andare sotto la casa E fare tutta quella roba Mamma mia No, veramente Che play la Vincenzo Troppo forte Ok, ne abbiamo 22 di game Ok, stiamo giocando bene Siamo a metà torneo però, eh Non vuol dire un cazzo Quello che abbiamo fatto Minatora Dobbiamo continuare così Mi giro per vedere Si riesca a contare di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 11, 12, 13 Ma, si ci fosse troppo Fa stata stronzata Arriva là Che non sai giocare più 61 No, no Arco 2 Dai, che lì stavo contando Per sapere se c'è qualcuno su lui Lo vedo dentro Carcato 25 Guardate capi 2, 2, 2 Dai, mi son bloccato 1 è dentro, eh Qua da me, qua da me Mart 1 Buona l'altra è fuori Si sta curando sopra Morto morto Lo posso fuciare Quella destra Quella destra Da me Scappa Morto L'altra sinistra Let's go Dove vado? Segui a me Mi stanno shottando Devo scendere Devo scendere Sono morto Si dovete chiedere adesso No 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 Mi fermo 3 2 1 Morto Morto Andate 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 Vabbè undici kill dai quindicesima posizione Dai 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 non vi preoccupate Primi con 117 punti secondi 86 Ma che cazzo dici Ma che cazzo dici? Ero dentro scusatemi 26 26 27 25 Caccato Morto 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 Non l'ho visto Ok Cos'ha fatto? Morto morto Finitelo voi Finitelo Non possiamo Ok vuoi andare? Io lo farei Io lo farei Non lo vedo Caccato Arriva dentro dentro Chigliamo il volo Arriva Arriva Ma è lagga tantissimo Ma raga tenete Possiamo prendere l'ultimo di quello eh? Oh Chi è stato craccato? Dietro la roccia qui Dietro la roccia qui È l'ultimo di loro fuci Allora è craccato Busciamo È craccato No è ucciso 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 Raga sta qua Prendete la roba Prendete la roba raga Splash Ruta pure per l'altro Mi sa No aspetta fammi vedere che cazzo è Raga guardate per la rotation Cercate uno spot per la rotation Facciamaci la splash qua 3 2 1 Morto Buono Buono Let's go Ragazzi avete uno spot della madonna qui Oh sotto A sinistra si muovono Ma no puli sopra Cura di puliti Ai mini Ai mini Ai mini se no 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 Non li mirate Raga No niente Via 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 Impulso Impulso Sono morto Sono morto Arrivo Da te No to prega Vai dato Va beh Fa niente fa niente 3 kill 14esimi dai Non fa niente Standings from game 5 Um Molte cose da parlare qui Credo che abbiamo avuto un po' di team Si è arrivato al top Non ci abbiamo visto in questi spot Qui abbiamo Il potere Ora è 129 La posizione Ma Qui dietro Salari 106 23 punti Questo è Sancho Oh è il nostro cazzo di game Questo Ci siamo preparati Abbiamo fatto le scrim Abbiamo giocato da dio tutto il torneo È il momento Di far vedere chi cazzo se lo merita ok Guarda uno fuori casa Ah lo vede lo vede 39 26 26 white Morto Bravi Non abbiamo controllato adesso Sto andando a lottare Sto andando a lottare 28 28 Bianco con push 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 Non può quel cosa raga io Si va bene va bene Forse lo vedi un pochino altro forse No non lo vedo Sta sopra E' uno sta sopra 28 rotto Morto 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 Oh lo vede uno fuori Rado Mi sparano altri da sud Da sud No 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 sotto sotto Ma ti ho anche uno da più Dove ti sparano? Sopra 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 Non morisidi No è nemmeno No sono morto Mi sono sopra questi qua questi qua No mi killano mi killano A me no a me no forse A me no forse Eh non mi killano Giù giù sei fermo Giù sei fermo Ti fuciate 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 Non farò Riffati Non posso muoverlo Nooo Non provo più muoverlo Nooo Dovevo sperare che secondo muoviano Non mi killano E devo fare 11 abbiamo vinto raga In teoria abbiamo vinto In teoria abbiamo vinto Abbiamo vinto In teoria abbiamo vinto In teoria abbiamo vinto Ah c'è qui C'è qui Abbiamo vinto Sopra Abbiamo vinto Fate il conteggio Quanti punti sono Allora hanno 9 Più 18 9 più 18 Sono 27 Noi abbiamo fatto 5 punti quindi abbiamo vinto di 2 punti in teoria Abbiamo vinto Se abbiamo fatto 5 punti si Questa non la prendono adesso Per favore per favore per favore Non lo so Non so se abbiamo vinto o no No, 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 no No, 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 no Non capisco un cazzo Questa volta abbiamo i vincitori della competizione di Showdown 2 Siamo insieme adesso da Power, Reckings e Zid Un punto raga Un punto Goat raga Goat come un riccio